Possa cadere questo lampadario se non è come dico io. Forse ha inizio così la leggenda che attribuisce a questo paese la nomea di portare sfortuna. Forse era la presenza di numerose maciare, le maghe un tempo detentrici di un sapere alternativo a quello scientifico. Ma qualunque sia la spiegazione, il nome di quel paese non si può pronunciare. Lontani ormai i fumi di antiche credenze popolari, oggi Colobraro è uno splendido borgo della provincia materana che gode di un panorama suggestivo, di una struttura urbanistica incantevole e della profonda intelligenza dei suoi abitanti che sono riusciti a trasformare la superstizione in attrazione turistica. Sogno di una notte a quel paese, il titolo della manifestazione che da alcuni anni si realizza durante l'estate. È un percorso all'interno del centro abitato animato da scene teatrali e degustazioni di prodotti tipici. Dico che Colobraro porta sfortuna! Noi a Colobraro facciamo socio di morti. Evviva Carpanazzo! Vai! Vai a me! Sta camera che non sei altra! Ehi, a vada come parli, se no sti mutanti ti faccio tre se fa mazza vestita! E così, tra una narrazione e l'altra, si scoprono le vie, i palazzi e gli antichi edifici, come la chiesa di San Nicola del XII secolo, ma rimaneggiata più volte nel tempo, caratterizzata da ampie finestre ogivali e da un interno a tre navate con altari marmorei e lignei. E salendo in cima si ritrovano i resti del castello. Secondo alcuni fu edificato nell'Ottocento, altri lo farebbero risalire agli anni successivi al 1000. Da qui la vista si perde nei meandri di una storia che ormai è tutta da vivere.